Tu devi contare su un colpo solo, hai soltanto un colpo, il cervo non ha il fucile, deve essere preso con un colpo solo. Io non ci credo più tanto a questa storia del colpo solo, Mike. Mi sembra... pazzesco. Ti piace giocare, ora ti insegno io un bel gioco. Au! Collo!